nel sinedrio di Caifas, si alternano gli opposti pareri di chi vuole la morte di Cristo e di chi lo difende senza temere nulla. Interminabili arringhe, finché Giuda, il traditore, che già mostra nell'agire la sua profonda ostilità verso Cristo, decide di consegnare il suo maestro a quegli assassini assetati di sangue. Principi, è come in pace tollerate le offese. Ai nostri danni il popolo congiura. Acclama in queste mura, qual novello messia, un ipocrita infame, di vile fabbro indegno figlio, e voi a tanti errori suoi non vi lagnate. Amici, pietà dei nostri figli. Gli imminenti perigli, cerchiamo evitar. Cesare offeso, già vindice sarà. Che più indugiate? La vostra dignità, dite, a che giova? Di vostra autorità, date una prova. Non ha il tempio più culto. Ogni ragione sovverte il Nazareno, e leggi, e riti, strugge, confonde, annulla. Il seduttor plebeo di 1000 colpereo non ha freno e timore. Lecito a lui si fa quel fallo che disdice altrui. Veggo il regno in tumulto e noi silenti. L'eccelso grado nostro più non cura la plebe, il sacro altare più vittime non ha. Già che chiede un Mosè vilipeso dell'empio Cristo offeso, è giustizia, è vendetta. A voi padri s'aspetta sostenerlo o morire. A presto l'ira richiama il core. Non risolvete. Non risolvete ancora. Il Nazareno, il seduttor, su, mora! E qual timor va frena? Una sì vil catena, chi può mai tollerar? Irrisoluti, perché pensate ancora? Qualora serva, la vendetta è giusta. Vi ispiri il cielo. Il vostro onor accenda. Oggi estinto ne cade il rubelle di Roma. Si vegga oppressa e doma l'audacia di costui, uopè che mora. Di tante colpe sue, oggi provi lo scempio il Galileo. Mora! Mora! Ma come? Ah, non è reo. Ehi, non è reo. Che sento? Chi vuole a suo talento della Giudea l'impero colpevole non è. No, non è vero. Egli è umile, egli è giusto. È ribelle d'Augusto. E come? E quando? Quando il re si fedir con voglia insana. Opera fu divina e non umana. Il popolo seduce, anzi, si vanta del cielo e della terra, il sommo creatore. Fin qui non erra. Vero nume non è,
chi cerca il vitto. Vive per nostro amor meschino e afflitto. Inganna con magie le nostre genti. Le sue gesta, il suo dir sono portenti. Vuol di Messia la sorte. E sei è tal. Che dici? È rio di morte. Dunque, a vostro piacere l'innocente dannato. Deve morire. Succida. Ah no, fermate. Che dir vorrai? Non merita pietà, che oror non sente di tante iniquità. Lo vuoi Messia? Tuo signor te l fai, ma quanto indegno sia, tu ben lo sai. Egli è il nostro fattor. Michea lo vuole nato in Betlem fra rozze paglie. Ancora re lo predisse il citaredo. Ed ecco nato in quella bambin. Si vide poi venir da Lidi e Oi a tributar corone al sommo re di santa luce asperso. Un arabico regge, un indo e un perso. S'avvera pur delle sibille il canto, che il fosco e il tetrammanto, la rigida stagione, tutto in dolcezza già cambierebbe un dì. Giorno e la notte, si fa dicembre e aprile, di fiori adorno il suol si veste, in 100 pezzi e 100, con celeste portento s'infrancon templi e marmi dell'empia idolatria. E non volete poi che egli è il Messia? E non predisse. Il pastore reale, che per ogni stagione l'agnello, il lupo, il vitello, il fier leone uniti giaceranno, pace godranno. Questi perché tra loro cova l'inganno. Rabbini, udite. Un dì chiamò Giacobbe il suo beniamine lupo rapace. Servo altero e fugace, neffita il disse ancora. Stimò Purdano, serpe iniquo e protervo. Eppure, lupo chi fu? Chi serpe o cervo? Altro vollero spiegare sotto quei nomi di lupo e di vitello il buon vecchio Giacobbe e il pastorello. Ebbene, ma ti rammenta che vogliono i profeti tutto umile il Messia. Umiltà ciò che sia, e nome ignoto al Nazaren superbo. Anela, scettro e sogno, tutto fasto ed orgoglio intradare le mura, contro il tempio congiura. Gode che il volgo insano, nuovo signor l'acclama. Or come alma sirea esser potrà Messia della Giudea? Senti, non è superbo chi da povero vive. Non affasto sa scrive entrar le nostre porte su vil giumento assiso. Ne potrai dire che sia oggi sua colpa se la nostra gente suo regge lo clama, mentre gli stessi ciel Signor lo chiama. Egli sciolse la lingua dei semplici lattanti, tante lodi a narrare. In Palestina, quanti segni adoprò, quanti portenti vero numero fanno. Voi che per prova già li vedeste, o scribi, ditelo pur senza livore. È superbo, è fallace, è seduttore. Troppo credulo sei, che ei venne abbietto, umile, scalzo e mendico, fu sol per lusingarci. I suoi prodigi son arte di magia. Così la donna Ria, per opera di Babele, fe svegliar dalla tomba un Samuele. Empia fu quella, empia è costui. Più volte con rozzi pescatori non vedesti trattare,
Con peccatori far bel lungo soggiorno è una turba più vil portarsi intorno. È vero, questi se lesse compagni all'opera sua. Spargea tra questi i sacrosanti pregi. Del cielo le giuste leggi predicava a ciascuno. Scaltro pensiero conobbe il menzognero che deluder potea l'ignara plebe con segnati portenti. E che mi resta più a ascoltar? È già di morte il reo. Siano pur tante gare, ormai finite. Merita morire. Succida. Ma no! Sentite! Mosè del Nilo le bellonde chiare, sanguinose da mare un dì fece in Egitto. Fe senza nubi, letra poi lampeggiar. In petra noiose rane, e rie locusta al suolo, fe nascer mosche in Menfi, e mutò la sua verga in fiero drago. Mosè fu dunque incantatore, fu mago. Principe, che favelli. Ah, lascia pure, sensi cotanto strani. Mosè fu santo e pio. Mosè fu santo e non è santo un Dio. Sono nomi assai diversi. Gesù, Mosè, purtroppo parlano le opere per questi. Il mar diviso, il balenar del monte, l'arida rupe che si scioglie in fonte, l'invocata colonna, l'ombre, la manna, e mille segni e mille. Tutti sono testimoni di sua bella innocenza, ma s'oppone a Gesù l'esperienza. Mendicate ragioni. In Galilea, qualora il mar fremea, non calmò con un cenno. In Cana appunto non v'è l'acque cambiare in dolce vino. Con impero divino, con scarso pane, non s'atollò le turbe. E poi, qual maggior prova di sua divinità? Veder dell'orco l'orrida in pura squadra, tornar fremendo al regno nero e tristo, il nome solo a proferir di Cristo. Non per questo egli è Dio. Più d'un profeta operò ancora prodigi e non fu nume. Ehi, profeta non è. Chi nacque mai profeta in Galilea? Or come, amico, come vorrai che sia l'iniquo Galileo vero Messia? Sono inutili scuse. Senti, Abbidia racchiuse ben 100 Galilei nelle spelonghe sue, veri profeti. Debora poi, i primi giorni suoi, non deve a Galilea. Non volle forse Michea, povero il Salvatore, nato in basso presepe. Povero nacque il Nazaren Signore, e povero sen vive a tutte lode. Ascoltami, rabbino. Davide, Daniele, Zaccaria vogliono che il gran Messia abbia l'eccelsa cuna sulle splendide nubi. Se questi nacque tra le paglie avvolte, sopra il nudo terreno, com'è il nume promesso, quando il discolpi offendi più te stesso. Offendo tutti voi! Al modo è questo di sconvolgere il senso alle scritture. Io non so dove sia. Lecito, ognuno si fa alzare la fronte e al suo talento poi spiegare la profezia. Basta, Giuseppe! Ti conviene tacer se sei prudente. Non tacerò se ho preso l'innocente. Non posso più soffrire. Principe,
Ascolta in quale errore involta giace tua mente. Il saggio Daniele dice che ogni regnante debba cedere il trono al re novello. S'avvera nell'andro, e Cristo è quello. Non ho finito ancora. Se saggio sei, lascia che tutti lo spieghi sensi miei. Ezechiel confessa che risorger dovriano le già consunte mura dell'empia Sodoma al Natale del promesso Signor. Davide ancora bionde spighe promise, donde con gran portento semo la scuoteria leggero il vento. Isaia, le Sibille vogliono che il Messia nascer dovria da Vergine Santa e Pia. Chi mai vide costui dirri al serto lusso, ove le mura dell'impura città, dove le spighe, la Vergine dov'è? Padri e signori, a tanti iniqui errori degna pena non v'è. Questo l'empio vedrà noi estinti e rovinato il tempio. Ah no, le proprie offese rammentate o rabbini. A che più indugi? Ceda al dover, così fatal dimora. Il mago, il seduttore, presto ne mora. Presto ne mora. Ingiusti, sacrilegi, spietati, il ciel vi punirà. Già v'ecco accesa la folgore che presto piomberà, squarcerà sul capo vostro. Vi lascio in abbandono all'infame delitto, al rio peccato, a quel tardo rimosso che presto squarcerà mostrarme indegno. Tu, ministro di Dio, tu dei fedeli sacerdote, pastore, maestro, padre, così fiero ti mostri. E di chi mai fede si può sperare? Se il vizio stesso, se il vizio turpa la pietà del mando, se i ministri del cielo giungono a tanto. Sì, fate o perversi, fate che Gesù muore. Ben direte, ma sarà tardi allora. Tanto di noi non di dolere. Lasciaci in questo errore. Vuole Isaia che al venir del Messia cadono i monti al suolo e lì me valli al cielo spieghino il volo. Son qual pria le valli, ime e profonde, alto e superbo il monte, ergersi ancor si vede. Come dunque costui Messia si crede? Tutto fra noi s'avvera. Oh, quante volte la superbia e l'orgoglio vidi a terra cadere. L'umile poi alzarsi altero e superar gli eroi. Degno esempio a voi sia l'umil Davide ed il crudel Golia. Quando venir dovrà l'alto aspettato germe del gran Davide, predisse Malachia, e sua tromba sarebbe il grande Elia. Questo, sopra d'un carro, cinto intorno di fiamme, al ciel s'envolò, lieto e beato. Così scrisse Eliseo. Come dunque è Messia quel Galileo? Questo s'avvera ancora. Nunzio funesto, dell'estremo gran giorno, in terra egli verrà per far soggiorno. E dir potrei che sul Giordano Giovanni ebbe di Lia l'onore se del Pio Nazaren fu precursore. Ed ecco un altro errore. Deve il Messia
vivere sempre umile. Ed il suo precursore a lui simile. Superbo il Galileo, Giovanni Altero, qual ne visse e morì, nemico e indegno, ad Erode, alla patria, a tutto il regno. Egli di morte è reo, che più s'aspetta? Alle stragi, Allo sdegno, alla vendetta. Or s'arresti costui. Ora, di morte reo, Zaccaria lo convince. Del promesso Messia dovrebbe alzarsi il sacro tempio. E dove sono mai queste mura? Anzi l'indegno, reso del ciel rubelle, chi vittime vendea, scaccia da quelle. Sacro Tempio il Messia, le pietre elette sono i seguaci suoi. Se scaccierato poi chi vuol render profano il loco pio, tutto fu zelo dell'amore di Dio. Dunque, egli è tempio. Orbene, ma dove sono i popoli seguaci? E chi gli porge olocausti ed incensi? Questi son di Isaia gli ultimi sensi. Il primiero son io, che l'adoro per Dio. Verrà quel tempo poi, che fatto il mondo tutto d'un sol gregge, l'adorerà per nume e sommo regge. Dunque, tempio è Gesù, regge del Finci, salvator del fai, e qual per un Messia l'adorerai. E come egli del cielo non rispetta le leggi? Come concede ai suoi scuoter le spighe indivietato a noi? Non ha colpa perciò. Lecito è ancora talvolta e a noi il lavoro. A lui la fame, a noi le calde brame affrettan d'usar cura d'unguenti ai congiunti qualor son languenti. ma se egli è vero Dio, fia immutabile nell'opera. Or come i suoi decreti cambia talor con simulato zelo, quanto s'intese mai che cambi il cielo. Quanto d'arcano e di presago avvolse, di più secoli il corso, or si compie in Gesù. Questi è la luce che al popolo smarrito le notti rischiarò. Questi è la verga che infonde di salute, apre i macigni, il sacerdote è questi. Tra la vita e la morte pietoso mediatore. L'arca, la tromba che Gerico distrusse, il figurato verace Giosuè, che oltre il Giordano, di tanti affanni alla promessa terra, padre in punto e duce, la combattuta umanità conduce. Cessino le ragioni. Han troppo offeso Israele l'alto Signore, le vostre orrida grida. Più soffrir non dobbiamo, il reo s'uccida. Mora il crudel perverso e rio. Sacerdoti, pastori, e come, oh Dio, dovrà morire chi non ha colpa? In lui, quale error conoscete? Per pietà, riflettete i benefici suoi. Santo e divino il Nazaren Messia. Qualunque profezia, tutta s'avvera in lui. Giusto, umile e innocente, si confessan dovente 1000 popoli e 1000. Ad un suo cenno parlano i muti, godono i sordi, i morti godon l'aura vitale. Dal lume i ciechi, egri cura i lebrosi, gli sperti rei fugga dai corpi ossessi. Con la turba volcar, anche noi stessi sazia con pochi pani e scarsi pesci.
gli orridi venti accheti, le tempeste serena. E questi poi non è figlio di Dio. Sacrilego vi sembra iniquo arrio, il dannati a morire. Ah, Padre Augusti, come contro del verre voi siete ingiusti. L'innocenza è palese. Chi il reo lo vuole è reo d'eterna pena. Più non vuol dirle. Io non so coprire il vero. Lo condanni chi vuole, ma tema al fine della perfidia sua l'aspre ruine. Che altero favellar, tutto condono al suo canuto crine. Le stragi e le ruine. Finché io parta da qui, sospendi, o Dio. Oh, sentenza crudele. Un innocente si condanna a morire. Qui più non regna la pietà, la giustizia. Odio, sdegno e livore mi muovo l'alma e son di sprone al core. Seguite, pur seguite, ma non in faccia mia la crudeltà natia contro chi non dovete. L'odio sfogate pur, ch'io parto e fuggo da sì enorme consiglio, ove pende a momenti il rio periglio. Già s'affrettano a voi, con lacrimevol sorte, la vendetta del ciel, l'ira e la morte. Restate pur crudeli. Io di rabbino il carattere lascio in abbandono, qual io fui, or più non sono. Fatti voi siete un gregge di velenose arpie, di crudi mostri, che non han forse gli infernali chiostri, ma di tanta impietà, di tanto inganno, ne pagherete il fio con vostro danno. Fuggi dagli occhi miei. Undi vedrai chi sono e qual tu sei. Ah, più non posso, oh Dio, sopir lo sdegno mio. Siedi, amico Simone. Ah, dal tuo labbro questo nome sì ingiusto più non esca ai tuoi dì. Son tuo nemico, odio il vostro commercio. Ah, più non voglio restare con mio rossore, ove senza timor regna livore. Giustissimi padri, infelici rabbini, giunta è l'ora fatale di memorie funeste. In quelle parti e in queste 1000 furie vegg'io starvi d'intorno. Ah, troppo a vostro danno vi spargo nel core tanto ingiusto furore. Al cielo spetta esigerne da voi giusta vendetta. Vanne pur, ma non tardi ne pagherai le pene, che mora e di ragion morir conviene. Soffra chi può soffrire. Sacro pastore, l'ardire di questo core tu devi perdonare. Io già col ferro al cimento li sfido. An questi offeso la maestà del tempio, ora chi lo difende insieme con l'empio. No, fermami, Sandro. Vedrai ch'io saprò vendicarti. In giorno di lavoro si arresti il Nazareno e si condanni alla croce, ai tormenti, a 1000 affanni. È questo il voto mio, più con il core che con la penna lo confermo e scrivo.
il malvagio Gesù, di morte degno, perché nemico al ciel, rubelle al regno. Su, fedeli rabbini. Oggi quest'empio mora con duolo atroce, mora il perfido mago. E muore il croce! Pastor, ad ascoltarmi, chiedo un sol momento. Chi sei? Sono io, seguace di Gesù Nazareno. Cerco da voi pietà, seppur l'amerto. Parla, che vuoi? Il fallo mio a voi paleso, e lo confesso a Dio. Nacqui povero al mondo, empio e crudele vissi, e le colpe mie son tante iniquerie che a rammentarle sole portano al core fiero sdegno ed orrore. Così, vile e mendico, in odio anche a me stesso, per sostentar la vita, lo seguì, l'adorai, forse credendo che egli fosse il Messia, ma poi m'avvidi al fin della follia. Che posso dirvi, o padri? Io mi confondo i suoi falli a narrare. Ingrato, indegno, nemico al nostro regno, orgoglioso, superbo, dei poveri del volgo, infame sprezzatore, empio, fallace, contrario a nostre leggi, rege si fa chiamar di tutti i regi, anzi con vogliaria chiede olocausti qual novel Messia. Udite pur, la Maddalena, un ricco marmo, rompe i suoi piedi di raro unguento. Io dissi allora, piuttosto vendersi può da noi e a largo prezzo poi rendersi ai bisognosi. Oh, se veduto aveste la sua rabbia, il livore, sgomentato, si sarebbe un forte core. Urla, freme, minaccia, di sdegno avvampa e di pallore agghiaccia. Indi, con torvo ciglio, dispettoso mi guarda. E questi sono misti d'altro veleno, i detti suoi. I poveri ogni dì sono con voi. Che destino fu il mio, seguir magoso enorme e tanto rio. Principi, non stupite, è giusto ardore che mi lacera il seno, che provo al cuore. Frena, meschino, il pianto. Oggi vedrai stretto fra più ritorte il tuo maestro. Di sua morte t'affido. Sarà tomba la croce al mago infido. E come, d'arrestarlo credi, o signore? La cura sarà di nostre squadre. No, credimi, gran padre. Lo tendi invano, non lo sperare. Si ride e di falangi ed armi, i suoi magici carmi. Invisibil si rendi agli occhi altrui.
Gli basta proferire un solo accento per dileguarsi poi qual fumo al vento. Alla tua fe l'impresa dunque si doni. Io voglio in te solo fondar tutta la mia certezza. Risoluto pensiero, onor non prezza. Tutto farò, vel giuro. La fede mia ne impegno. Oggi il maestro indegno. Fra più lacci il vedrete. Alla congiura autor mi eleggo e voglio mirare depresso al fine l'alto suo orgoglio. Solo pochi soldati chiedo. Chissà, potrebbe ai suoi seguaci o la più furia invasa, ma troppo lungi è il caso. Questi, armati di ceppi e funi e faci, seguino l'orme mie per sconosciute e solitarie vie. Ma poi del traditor io mi vergogno. L'abito vil, la povertà, la fame mi costringon, pastore, il premio a domandar del mio sudore. Sì, non dubitar. Ogni lavò fatica premio esige e il prometto, ma pria consegna il Nazarene legato. Indi per tua mercede 30 denari avrai del nostro argento. Se tanto mi prometti, io son contento. Lisandro, il sommo duce fa che siegua costui. Cauto alla preda e sollecito parta. Ah, godi, o core, qui vedrò prigioniero il seduttore. Di voi, fidi rabbini, il bel piacer a secondar Maccingo. Morrà Gesù con pena atroce, mora il perfido mago. E mora in croce. Chi gli eventi prevede, non così presto, amico, può gli inganni incontrar. A tutti è nota la possente magia di costui che si fa nostro Messia. Che speriamo? Fra l'ombre renderlo prigioniero. Oh, quant'oggi del vero nostra mente declina. Invanne s'affida alle nostre armi. La mia la tua, la mia cura, il valore, l'arte e l'ingegno inutil saranno. Forza non giova ove contrasta verno. Regola il Nazarene tutto l'inverno. Credilo qual lo vuoi. Quaggiù nel mondo il tutto è il suo confine. All'uomo prescritto è il termine fatale. Né il bene qui, né il male eterno può durare. Gradisce il cielo una vittima giusta. Al comun bene veglia lì stesso il Dio. Un mostro così rio libero non andrà. Presto, d'intorno, fra più ceppi e catene, il mago scellerato Gerusalemme vedrà.
stretto e legato. Arrida il ciel, seguane pur che voglia. Io guiderò mia squadra per questo ignoto calle. Tu poi, per quella valle che dal torrente alla gran sponda e meta veloce accorrerai. L'impresa è grande e chiede un cauto ardir. Taccia alle trombe, tacito ognun s'adopri, e sospetto e periglio vinca il nostro valore. Tanto farò, soldati, al seduttore. Ferma! Ascolta, Granduce. A miglior tempo, riserva i detti tuoi. Qual insolito modo è questo di rispettare? Parti! Ancora le nostre armi trattiene. A noi qual viene? Nemico o difensore? Fido messaggio del sovran pastore. Quest'auro anello mi giustifichi a voi se sonio quello. Ebbene, in pochi accenti i tuoi sensi restringi. Amico, senti, la mia fede, il mio grado, altro rispetto esigevan da te. No, non lagnarti. Sai quanto l'affare sia difficile e dubbioso. Inutili scuse. A regolar te stesso apprendi un'altra volta. Io sollecito poi. Taci! E m'ascolta. Giuda, del Nazaren seguace infido, conoscendo il suo errore, chiede al pastore pietà, scusa e perdono. E quando inique sono l'opere del suo maestro a noi racconta. Indi risolve e giura della nostra congiura farsi guida fedele. A lui, che solo è nota di Gesù, l'arte e l'ingegno l'opra s'appoggia. E in vegno del suo tradimento 30 danari gli si daranno d'argento. Tutto fa, tutto accetta. Il suo capo offre al nostro furore se prigionier non rende il seduttore. Tu, con queste falangi, va degli ulivi al monte, e dove il dolce fonte del bel cedron sonoro urta tra sassi in tortuosi giri. Ivi, cauto, lascia una parte dei tuoi, l'altra sull'erta poi vigilante ti segua. In volti d'uni, cinto d'edere antiche, un gran sasso vedrai. Intorno a questo, 2 gravi tronchi di invecchiati olivi si intrecciano con le fronti. Quivi cheto t'ascondi. Al noto loco la guida giungerà. Se a ciò t'opponi, se non leghi l'indegno, empio nemico, oggi ti chiama il regno. Arridi a nostre brame, favorevole il ciel. Felice sorte. Alle stragi soldati. A morte, a morte. Maria, madre di Gesù. Sì. Come ti sei sentita quando sei stata scelta per il ruolo? Allora, diciamo che quando hanno comunicato le parti non ero presente al comitato e subito dopo un'amica mi ha informata del mio ruolo e la mia prima impressione sicuramente è stata un'emozione grande perché guardando dall'esterno le altre ragazze che svolgevano questo ruolo mi sono sempre emozionata. Quindi sì, ritornando alla domanda, voglio utilizzare il termine privilegiata e responsabile nello svolgere un ruolo così grande e così importante. Hai studiato a fondo la figura di Maria? Allora, più che studiata, che ho studiato la figura di Maria, diciamo che sono sempre stata attenta alle ragazze negli anni precedenti come hanno svolto questo ruolo,
più che studiato direi mi sono immedesimata nel suo ruolo, nel suo dolore, in tutte in tutte le madri che hanno provato questo dolore, ovvero un dolore così grande, la perdita di un figlio. Quindi sì, mi sono immedesimata nel suo ruolo più che studiarlo. Qual è la cosa più difficile nell'interpretazione, secondo te? Allora, essendo una ragazza molto giovane, di 22 anni, diciamo, svolgere il ruolo da madre, dato che lo vedo un pensiero molto lontano a me per adesso. Quindi sì, medesimarmi nel ruolo di madre e far uscire un'emozione così grande e renderla più pura possibile. Con quali sentimenti ti confronti durante l'interpretazione? Allora, sicuramente non è una domanda che posso rispondere adesso, cioè vorrei rispondere in maniera più corretta possibile dopo l'interpretazione, però dopo il Venerdì Santo, però spero di emozionare ed emozionarmi insieme alla gente, quindi di arrivare alle gente e provare sicuramente un'emozione grande. Tutto questo rafforza la tua fede? Allora, diciamo che è una domanda molto intima e difficile. Allora, sono molto credente, però non penso che interpretare il ruolo della Madonna possa rafforzare la mia fede. Penso che siano altri eventi, altri momenti a rafforzare la mia fede. Questo penso sia solamente un modo per riunirci e portare avanti una festa molto grande e molto sentita per tutto il paese. Bene, grazie. Grazie a voi. Maria Maddalena, vedendo Maria sconvolta e fortemente provata, chiede spiegazioni di un tal martire. Poiché la Madre di Cristo riesce ad accennare appena qualche parola, Maria Maddalena cade in errore, pensando che le mancate confidenze siano dovute al suo passato troppo ingombrante. Maria, rassicurata la giovane donna, le rivela che il tutto compirsi dovrà e che il progetto di redenzione dell'umanità ha appena iniziato a realizzarsi. Maria Maddalena, partecipando a quell'atroce dolore, decide di accogliere la donna in casa sua. No, Gran Madre, non credo si poco merito in me. Tutto fidasti altre volte all'amica. Or come puoi, tacendo i casi tuoi, offendermi così? Quella son io, qual sempre mi vedesti, fida compagna di felici e mesti. È vero. Ma che è possibile? Guarda nel volto mio e degna allor mi fai di una giusta pietà. Fra tante angosce non conosco me stessa, a tal segno il dolor mi rende oppressa. Ma d'un tale martire, qual fia mai la cagione? Ti basti udir che son madre, che il figlio parte, mi lascia. Oh pena, oh memoria, oh tormento. Non so dirti di più, morir mi sento. Non smarrirti. Comprendo che la presenza mia troppo ti spiace. O forse rea mi conosci, e intanto
senza parlare mi fa arrossire col pianto, restati pure. E dove? A pianger sola le mie sventure. I falli miei, le colpe on da ragion t'offendi. Ah, mal comprendi del mio silenzio la sorgente amara. Han diversi principi, i tuoi sospetti, il mio dolore. Ma narra almen che t'affligge. No, non vorrei che tu ancor piangessi, casi miei. Tanto da me richiede il rispetto, il dovere, l'amore, la fede. Farò pur come tu vuoi. Dimmi, rammenti sul confine del dì quel che spiegarti solea leggendo nelle sacre carte del mio figlio diletto. Il prescritto tormento, il dolore, l'agonia. Sì, me il rammento. E che un giorno dovea, da gente iniqua e rea, schernito e vilipeso, qual seduttor malvagio, indegno e fiero, sulla croce morir. È vero, or giunse il tempo, il tutto compirsi dovrà. Poc'anzi il figlio al barbaro periglio frettoloso partì. Vedrò languente fra mille pene il figlio mio innocente. Ah, mi sento morir. Povera madre, compiango il tuo dolore, ma devi frattanto le lacrime frenare. Pensa che sei d'alma costante e forte e non conviene in pubblico così sfogar le pene. Sai che perdo. Mi è noto. E come posso l'affanno trattenere? Sorella, oh Dio, lasciami lacrimare. Nel tetto mio potrai sfogare il tuo dolore. Sì, che m'avrai col tuo bramio caro. Ma non pianger per ora. Il mio duol frenerò per poco ancora.